Adesso ricordo il mio sogno. Raccontalo. Buio. Io non ne voglio sapere, di Dio, non ne voglio sapere. Lasciatemi libera di fare a meno di lui. L'autore vi prega quindi di sentirvi per una decina di minuti. Gli spettatori del vecchio Deo. Il nero va a posizione. Il nero va a nero. Vai, Davide. Nostro padre possiede intorno a Madrid tanta terra da costruirci un'altra Madrid. Un'altra. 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 Se questo è un sogno non serve ad altro tuttavia che a rendere più reale la realtà e noi ne siamo alle radici. Grazie a tutti.